Da te non si sente niente. Marco, dimmi. Matrix, non si sente niente. Io non ti sento. No? Adesso sì, adesso va bene. Adesso si sente. Sì. Adesso si sente. Allora, Matrix, innanzitutto vogliamo dire tanti auguri di buon compleanno anche in ritardo. Da noi Interclub Indonesia che abbiamo preparato la torta del compleanno. Tanti auguri a te, tanti felici nella tua vita, ti vogliamo bene. Speriamo che l'anno prossimo oppure due anni prossimi potrai arrivare in Indonesia per la seconda volta. Mi piacerebbe tanto e spero che passi la pandemia e si possa tornare a abbracciare. È successo già altre volte con voi, quindi non appena ci sarà l'occasione promesso che verrò da voi. Sì, va bene così. Allora, quando ti fermi parlare, io traduco dalla lingua italiana a lingua indonesiana, va bene così? Va bene. Va bene. Oke, guys, tadi sedikit ungkapan dari kita. Selamat ulang tahun kepada Materazzi, sekalipun tidak pada harinya udah sedikit terlambat, tapi kita udah menyiapkan kue ulang tahun untuk Matrix, dan juga saya bilang semoga di tahun depan atau 2 tahun ke depan dia bisa datang ke Indonesia dan dia mengatakan, intinya dia mengatakan ready untuk itu. Oke? Oke. Se vuoi dire qualcosa per noi, come cosa pensi dell'Indonesia, perché lo so che sei stato una volta a Bali, giusto? Sì, sono stato tante volte, sono stato a Bali, a Giacarta, che volte. Allora, cosa pensi? Indonesia è interessante, secondo te? Assolutamente, sono stato prima di tutto trattato veramente benissimo da tutti quanti voi. Ci sono tante squadre, tanti tifosi, tante squadre l'Indonesia, ma devo dire che quella la comunità interista grande. Ogni volta mi sentivo amato da voi tifosi interisti in Indonesia, quindi quella è la cosa bellissima che da voi. Ok, adesso traduco. Tadi Matrix mengatakan Indonesia memang menarik. Saya sudah pernah di Bali, saya sudah pernah di Jakarta. Saya merasa benar-benar dicintai oleh kalian, oleh tifosi Inter di Indonesia. Itu membuat saya mengatakan bahwa Indonesia menarik dan spesial bagi saya. Seperti itu. Oke, Bang Falco, ini nanti habis ini akan ada sesi tanya jawab dengan pembicara kita ya. Cuman ada pertanyaan yang mungkin mewakili seluruh Interiti. Apa kabar, Marco? Kita pernah berjumpa waktu itu di Bali ya 2 tahun lalu. Teman-teman di sini ingin tahu apa sekarang kegiatan Marco Materazzi di Italia sana selama pandemi ini terutama. Ok, allora Matrix, adesso traduco. C'è una domanda dal nostro socio. Siamo incontrati a Bali 2 anni fa, se non sbaglio, 2 anni fa, quando sei stato a Bali. Allora la domanda è: cosa fai adesso? Cosa fai nella vita adesso? Fai allenatore oppure un'altra attività? Per adesso no, faccio, diciamo, come vedete, l'ambassador un po' per l'Inter, giro il mondo facendo magari qualche partita con le leggende, tifo Inter e quella è la cosa importante, quindi siamo qua, mi godo la famiglia. Oke, va bene. Oke guys, tadi pertanyaan tadi yang sudah disebutkan Mas Emir dari salah satu member Interclub Indonesia. Pertanyaan yang dipilih, apa sekarang kegiatan Materazzi? Materazzi sekarang secara khusus dia sebagai ambasador Inter. Terlepas dari itu dia fokus ke keluarga. Itu. Oke, kita lanjut ke sesi pertanyaan dari para pembicara. Mungkin bisa dari Om Johan dulu. Om Johan,
satu pertanyaan yang bisa disampaikan untuk Marco, nanti akan dibantu Bang Falco untuk menerjemahkan ya. Silakan. Terima kasih Mas Emir. Halo Marco. Jersey pertama saya Inter yang asli bernama Marco Materazzi. Wow. Saya mengidolakan Anda dari dulu. Pertanyaan saya, ini yang menjadi penasaran saya selama ini, mungkin Mas Falco bisa sampaikan, sebelum partai final Liga Champions melawan Bayern, Mourinho berkata-kata kepada Anda sebelum Anda memasuki lapangan. Itu apa yang dikatakan Mourinho kepada Anda? Ok. Allora, Matrix, la seconda domanda dal nostro speaker, ma prima di fare la domanda, lui mi diceva che la sua prima maglia dell'Inter è con il tuo nome, Marco Materazzi. Ti sostegno da tanti anni fa. Allora, la domanda, prima della partita, la finale della Champions, Mourinho ha parlato con te. Allora, cosa avete parlato con Mourinho? Ma prima della partita, prima della finale. Quello che sentivo io, la sensazione è che lui avrebbe lasciato comunque l'Inter perché aveva già fatto una scelta, e quello che provai io a dire a lui era di rimanere con noi, perché sicuramente avremmo continuato a vincere tantissimo. Purtroppo lui aveva scelto e a malincuore ha vinto, e dobbiamo ringraziarlo per dove ci ha portato. Poi le strade sono divise e noi abbiamo vinto ancora l'anno dopo, e poi abbiamo avuto un po' un periodo un po' buio. Adesso siamo tornati a vincere, quella è la cosa importante, perché come si dice, non importa allenatore, giocatore o chi è, importa il club è più grande di tutti, e l'Inter e i suoi tifosi sono più grandi di qualsiasi altro giocatore o allenatore che possa passare dall'Inter. Ok, va bene, adesso traduco. Guys, tadi pertanyaan dari Bang Johan, sebelum final Liga Champions melawan Bayern, Mourinho berbicara kepada Anda. Apa yang kalian bicarakan? Yang dibicarakan Mourinho adalah Mourinho telah memberitahu bahwa dia akan segera meninggalkan Inter. Itu memang sudah pilihannya seperti itu. Tetapi dari Materazzinya, dia tetap berusaha mencoba untuk membuat Mourinho berubah pikiran supaya tetap bersama dengan kita, bersama dengan Inter untuk musim-musim ke depan, untuk memenangkan banyak kejuaraan yang lain. Tapi pada akhirnya itu memang sudah jadi pilihan, dan itu memang harus diterima. Itu. Oke, makasih Mas. Sekarang kita lanjut. Bang Falco, sekarang sesi selanjutnya dari Bang Amrit dulu. Silakan Bang Amrit, pertanyaannya bisa di slide. Mi sento. Aspetta che qualcuno che sta a fare la domanda. Ayo Bang Amrit. Halo, ciao Marco, Forza Inter. So pertanyaan saya adalah mungkin gimana menurut Materazzi kesempatan Inter untuk memenangkan Scudetto ke-20 tahun ini, dan menurut Marco sendiri siapakah yang menjadi pemain yang paling penting dan integral untuk Inter mendapatkan Scudetto itu pada tahun ini? Gitu. Ok, allora la terza domanda. La domanda è: secondo te come la chance oppure la possibilità dell'Inter per tenere ancora lo scudetto sul petto, per rivincere lo scudetto nella questa stagione, e chi sarà un giocatore molto importante per questo obiettivo? Ma una bella domanda. Lo stimolo più grande deve essere dato dal fatto che l'Inter è tornata dopo 10 anni a vincere, ha tante concorrenti perché sono squadre molto forti, però l'Inter secondo me rimane la squadra più forte, al di là che sia andato via Hakimi e Lukaku. Però come vedete la società ha trovato dei giusti sostituti, che è tantissimo, e possono fare la differenza. L'Inter adesso è in una situazione che
ha acquisito la forza mentale di sentirsi forte, e questo è quello che abbiamo provato noi anche quando abbiamo iniziato a vincere tanti anni fa e poi abbiamo continuato a vincere per tanti anni. Quindi lo stimolo grande deve essere il fatto che sono andate via persone molto importanti per il club, per quello che è stato fatto, vedi Lukaku, Hakimi e Conte, però chi è arrivato ha voglia di continuare a stupire, perché vuole avere la ragione dalla sua parte, nel senso vuole far vedere che si è vinto anche per chi è rimasto e soprattutto per chi è rimasto, non solo per chi è andato via. Quindi è un stimolo fortissimo che deve far sì che ci porti un'altra volta alla vittoria o continuare a vincere. Allora, per il giocatore, chi sarà il giocatore più importante se l'Inter vince lo scudetto questa stagione? Ma l'Inter ha più che un giocatore, ha una colonna vertebrale, dove c'è il portiere, c'è Bastoni, c'è la difesa che è molto forte, c'è Barella che è fortissimo, e davanti ha preso giocatori che possono fare la differenza. Quindi io non sono mai solo per un singolo, perché quando si vince tutti insieme. Come l'anno scorso si è vinto per Lukaku, io mi auguro che quest'anno si vinca per la squadra, per il gruppo, perché è giusto che sia così. Come ho detto, le persone passano, ma quello che deve rimanere è l'Inter. Oke, adesso traduco. Jawaban dari pertanyaan Bang Amrit Munjabi tadi, bagaimana tentang kesempatan peluang Inter untuk memenangkan kembali Scudetto di musim ini, dan siapa pemain yang akan jadi pemain kunci. Yang pertama, bagi dia Inter tetaplah skuad yang kuat, skuad yang hebat, sekalipun ditinggal oleh Lukaku dan Hakimi, dan bagi saya penggantinya juga cukup bagus, dan yang pasti semangat memenangkan itu harus tetap ada. Jadi Inter tetap skuad yang kuat. Saya tidak menyebutkan siapa pemain yang akan jadi pemain kunci. Inter adalah tim terdiri dari kiper, back. Kita punya pertahanan yang cukup kuat, dan kalau memang menang, ya menang bersama. Tidak ada yang begitu saya identifikasi untuk jadi pemain yang paling penting untuk memenangkan Scudetto. Jadi intinya Inter tetap kuat, menang bersama, seperti itu. Thank you. Oke, lanjut. Mungkin Bang Wesley bisa lanjut memberi pertanyaan, Bang Wes. Terima kasih, Mir. Saya nitip pertanyaan, mungkin tidak update yang terkini, tapi saya ingin bertanya, kalau Marco ingin dilahirkan kembali, apakah dia ingin tetap menjadi pemain sepak bola, lalu bermain di posisi apa, dan di tahun berapa dia bergabung dengan Inter? Oke. Questa è una domanda, c'è una domanda secondo me un po' strana, però va bene così. Se potesse sei rinato di nuovo a questo mondo, volevi ancora diventare il calciatore? Se volevi diventare un calciatore, e che ruolo vuoi giocare? Beh, se dovessi rinascere vorrei fare il calciatore, vorrei fare il difensore, vorrei giocare nell'Inter, vorrei vincere tutto quello che ho vinto con l'Inter, quindi allora, sono stato fortunato, farei tutto. In che anno vuoi giocare, se puoi scegliere? Se potessi scegliere, in che anno? Ma gli anni che si vince, quindi sono stato fortunato, ho vinto, quindi vanno bene quei 10 anni che ho fatto. Oke, va bene, adesso traduco. Menjawab pertanyaan Bang Wesley Utagalung, kalau dirimu bisa memilih untuk dilahirkan kembali ke dunia ini, mau tetap menjadi pemain sepak bola? Jawabannya ya. Role-nya di mana? Tetap di back. Timnya yang mana? Tetap Inter. Dan di musim berapa? Di musim saya masuk ke Inter. Di situ saya memenangkan banyak hal. Itu. Oke, terima kasih. Mungkin selanjutnya bisa lanjut Om Budi ya. Om Budi silakan. Non si sente.
Nggak dengar. Ya, sorry. Ya, ciao Marco, Forza Inter. Ciao. Ya, Mas Falco, mau titip pertanyaan yang sedikit agak melenceng dari teman-teman mungkin ya. Sepanjang yang kita tahu bahwa Marco bersahabat dengan Valentino Rossi. Karena Valentino Rossi juga seorang interista. Nah, ketika Marco tahu bahwa Rossi akan pensiun dari dunia balap per musim ini gitu, adakah conversation di antara mereka gitu? Apa yang Marco ucapkan kepada Rossi misalkan atau bagaimana gitu? Karena sebagai sahabat mungkin ada hal yang seperti kita mungkin ada hal yang kita sampaikan kepada teman baik kita gitu ketika dia ingin menyelesaikan sesuatu. Itu aja yang saya ingin tahu. Ok. La domanda è, noi abbiamo saputo, sappiamo tutti che Valentino Rossi, il dottore, è il tuo grande amico. È il tuo grande amico. Allora, perché Valentino Rossi alla fine ha lasciato il MotoGP. Allora, prima di lasciare il MotoGP, avete fatto una chiacchierata, oppure una chat, cosa avete parlato? Perché come un grande amico, magari Valentino Rossi ti ha detto qualcosa, ciao Marco, io sto per lasciare questo MotoGP, quindi voglio condividere così con te. Cosa ti ha detto Valentino Rossi? Ma l'ultima che l'ho visto era proprio una settimana prima che annunciasse il ritiro. Sono sincero, non parliamo mai né di calcio né di moto, perché ci si trova a mangiare una pizza per stare insieme in amicizia. Abbiamo giocato a calcio, a calcetto, ci siamo divertiti, abbiamo mangiato la pizza e siamo andati a casa, quindi non parliamo mai di quello che poi è il nostro lavoro. Ed è bello così, quando uno è amico è bello così. Prima di lasciare il MotoGP non ti ha detto niente? No, però prima di lasciare, giocate spesso come calcetto, il calcio, oppure mangiate spesso insieme? Giochiamo a calcetto e mangiamo qualcosa insieme, sì. Oke. Jawaban dari pertanyaan Mas Budi tentang Valentino Rossi dengan dia sebagai memang sahabat. Tadi pertanyaan sudah kita dengar semua. Sebelum Valentino Rossi pensiun, Valentino Rossi memang nggak ada mengatakan apa-apa. Tapi kami itu sebelum dia pensiun, bahkan setelah dia pensiun itu masih sering bareng, makan pizza, makan bareng, dan main futsal bareng, main bola bareng, seperti itu. Banyak hal yang kami lakukan bareng. Tapi kalau terkait terkait pensiun dia nggak bilang apa-apa ke saya, dan kami memang memilih tidak membicarakan hal itu, katanya. Terima kasih. Thank you Marco. Grazie. Thank you. Next, Mas Angga, silakan. Aspetta, sta per arrivare per fare la sua domanda. Ok. Mas Angga dulu, sorry, boleh dirubah tampilannya Mas Angga dulu ya. Aspetta Matrix un momentino. Oke, karena Mas Angga mungkin sedang berhalangan, bisa langsung Bang Riko, silakan Bang Riko mau mengajukan pertanyaan. Nggak dengar. Ciao Marco, Forza Inter. Ciao. Grazie. Mas Falco, gue pengen nanya sama Matraji. Kurang dengar, kurang kuat. Bang Riko kurang kuat. Hah? Kurang kuat, Bang.
Suaranya kurang kenceng ya? Ya. Ya, oke ya. Nah, ini buat Mas Patraji. Enggak, ini sama Falco jauh. Apa? Ini buat pertanyaan ada Saning, gimana tanggapannya soal Saning ini, kan dia banyakin ngejual pemain. Terus nggak ada sama sekali feedback ya buat Inter gitu. Terus apalagi tadi. Nah, itu kan lawan Juventus. Nah, tanggapannya Mas Marco Matraji ini kalau Jupe degradasi gimana gitu. Terus sama yang Saning itu loh. Gimana tanggapan terkait ini yang Saning lah, Saning out. Tanggapan terkait apa? Bang Riko, tadi tanggapan terkait Suning sama? Iya, Saning out apa itu gitu. Terus sama yang kalau Jupe degradasi gimana tanggapannya Marco Matrazi? Oke. La domanda è cosa pensi del Suning? Perché tanti tifosi, come si dice, hanno fatto una protesta, quindi intervengo io, Falco, scusami, intervengo io. Avevamo detto che parlavamo però dell'Intercamp Indonesia e di Marco, non dell'attualità. Se volete fare domande sulla squadra non c'è problema, ma avevamo detto ok? Ok Valerio, ok, va grazie Falco, grazie. Bang Riko, pertanyaan ini tidak tadi Valerio pertanyaan ini untuk tidak dijawab katanya. Ok, un'altra sua domanda è se la Juve un giorno, come si dice, se un giorno fa in retrocessione in Serie B per la seconda volta, che ne pensi? Sarai felice oppure? Ma sinceramente penso più all'Inter. Loro già hanno provato questa gioia, quindi è meglio tenerli in Serie A. Oke. Terkait pertanyaan tentang Juventus kalau degradasi apa pikiran dia? Aku cuma mikirkan Inter aja kata dia. Dia nggak jawab terkait apa pendapatnya tentang Anda Juventus degradasi. Oke, next Bang Emir. Oke, Inter juara nggak musim ini? Feeling. Secondo te l'Inter vincerà ancora questa stagione? Secondo te? Ma secondo me può vincere questa stagione. È facile perché la Champions sono squadre anche molto ben attrezzate, però penso che l'Inter sia la favorita. Oke. Bisa, Bang Riko, jawabannya bisa. Inter bisa menang, bisa juara musim ini. Oke, mantap. Ini kita ada masih sisa 2 lagi ya, Mas Falco. Ya. Ada 2 member yang beruntung yang bisa bertanya langsung. Mas Edli, silakan. Mas Edli, boleh dinyalakan mic-nya? Atau Mas Deden mungkin ya, bisa dibantu? Halo. Aspetta, un altro socio sta per arrivare. Aspetta un momentino perché siamo tanti, Siamo 300. Siamo 300 adesso. Oke, lui. Halo. Silakan Mas Deden ini. Ya, terima kasih. Saya coba baca aja ya, pakai bahasa Italia. Terima kasih kesempatannya. Ciao Marco, come stai? Ti auguro sempre bene in salute. Grazie. C'è stato un video che è diventato virale qualche anno fa, quando Mourinho è sceso dalla sua macchina per venire da te a ubriacarti, poi se ne è andato in lacrime. The question is,
cosa ti ha detto José quella sera dopo la finale di Madrid e cosa ha fatto piangere José quella notte? Grazie Marco. Forza Inter. Intanto forza Inter, anche da parte mia. Cosa mi ha detto? Purtroppo era finito un momento incredibile, bello, un sogno che si avverava. Mi sarebbe piaciuto continuare. Purtroppo non è successo. Le strade sono divise, quindi dispiaceva tanto perché abbiamo costruito qualcosa di veramente importante. Quindi porterò sempre rispetto per José, per quello che ha fatto all'Inter. Non tifo per lui adesso che è alla Roma perché sono interista, però gli auguro il meglio. Oke, guys, pertanyaan tadi Mas Deden membacakan pertanyaan dalam bahasa Italia. Tadi pertanyaannya singkatnya adalah seperti ini, apa yang dikatakan Mourinho kepada Anda setelah final di Kota Madrid? Benar begitu ya, Mas ya? Betul, Pak. Ya, benar begitu ya. Cuman mau ngasih salam perpisahan itu, dan Materazzi di situ masih mengatakan keinginannya supaya Mourinho tetap stay bersama Inter, tapi itu udah pilihan, ya bagaimanapun juga aku tetap mendukung dia. Tapi kalau sekarang pada saat itu bagaimanapun juga aku tetap mendukung keputusannya. Tapi sekarang Mourinho di Roma, sekarang aku tidak mendukungnya karena saya adalah seorang Interista, kata dia. Ya, terima kasih Bang. Terima kasih. Oke, next Mas Emir. Tadi dikasih jajan sama mamanya Tante, mana Oreonya? Oh iya. Mas Emir, next. Jualan ya, apa pertama. Oke, un'altra domanda dal socio. Silakan. Halo Mas. Halo Mas. Halo. Ya, silakan Mas. Mas, videonya di-on kan? Siap. Posisi sedang di jalan. Oke. Ya jelas. Untuk Metrik, pertanyaan untuk Metrik, pengalaman yang sangat berkesan selama memakai jersey Inter. Thank you. Ok. Allora Matrix, il momento più memorabile quando giocavi all'Inter. Che è il momento più memorabile? Quando ho alzato la Champions, perché io ho vinto tanto anche in nazionale, ho vinto la Coppa del Mondo, e quel sogno della Champions per l'Inter voleva dire tantissimo, al di là di tutti i scudetti e coppe che avevamo vinto. Forse quella era la chiusura di un cerchio dopo tanti anni all'Inter ed è stato il momento più bello, penso. Oke, jawabannya adalah ketika aku mengangkat trofi Liga Champion. Ketika aku mengangkat trofi Liga Champion, itu adalah satu yang paling diimpikan setelah menang Scudetto bersama Inter beberapa kali. Habis itu pada akhirnya bisa mengangkat trofi Liga Champion, itu yang paling indah, yang paling memorable. Oke, Mas Emir, next. Mas Emir, next. Mas Emir. Aspetta, Matrix. Ya, satu lagi Mas Eldi sudah bisa masuk. Wah, ini yang di Casablanca kuburan. Mas Emir, gimana? Next. Mas Eldi sudah bisa masuk, Mas Eldi? Ini yang di samping kuburan. Jen, masuk. Iya. Oke, kalau Mas Eldi nggak udah selesai ya. Oke, kalau gitu mungkin boleh ditanyakan ke Marco, apakah ada pesan yang mau disampaikan kepada Interisti di Indonesia dan Interklub Indo yang sedang berulang tahun ke-18. Paling itu terakhir sih, habis itu kita foto bersama. Oke, Matrix, volevi dire qualcosa ai tifosi interisti in Indonesia e perché qualche giorno fa, esattamente il 24 agosto, era il compleanno di Interclub Indonesia, di 18° anniversario. Ma
devo dire che intanto faccio gli auguri a voi perché so che era il 18° compleanno del vostro club. C'è poco da dirvi, c'è da ringraziarvi perché siete il club, l'Interclub più numeroso al mondo, e questo deve far sì che voi vi ripetiate e ogni anno essere sempre di più, perché è troppo bello essere interista. Quindi da interista, da giocatore, diciamo, ambassador dell'Inter, mi auguro che siate sempre più numerosi, perché abbiamo bisogno di tutti, anche se siamo lontani, sentiamo sempre la vostra vicinanza in tutte le annate, le competizioni, le partite. Quindi voi pensate di essere lontani, ma siete molto più vicini di quanto voi possiate pensare. Quindi vi ringrazio da interista e anche come società, faccio portanome alla società, perché siete veramente incredibili. Grazie. Grazie mille. Matrix tadi mengucapin selamat ulang tahun buat Interklub Indonesia yang ke-18. Kalian salah satu interklub yang paling banyak membernya. Sekalipun kalian jauh, kami tetap merasakan kedekatan kalian, sekalipun jauh secara jarak. Dari saya sebagai seorang Materazzi, sebagai seorang interista, sebagai seorang ambasador, sebagai seorang mantan pemain Inter, saya mengucapkan terima kasih banyak buat dukungan kalian Interklub yang hebat. Tetap seperti itu terus. Dari kami mengucapkan terima kasih banyak sekali lagi, selamat ulang tahun buat kalian semua Interklub Indonesia. Allora Matrix, adesso stiamo per fare le foto come minta waktu 1 menit untuk foto. Si fa come lo screenshot, giusto? Come lo screenshot. Si fa come lo screenshot. Anche io sono interista, io parlo anche da interista. Io sono interista dal 2000-2001. Come me. Guys, tadi Mas Emir udah bilang kita akan segera ada dokumentasi di sini, yang pastinya screenshot. Silakan Mas Emir. Ya, kita minta waktu 1 menit buat ke Marco. Kita mau teman-teman yang mau foto silakan di screenshot biar buat posting segala macam. Iya. Kita minta waktunya 1 menit aja ya. Matrix, se ti chiediamo per 1 minuto per fare questo screenshot, va bene? Yeah, assolutamente, non c'è problema. Yeah, no problems. Ok. Grazie, 1 menit, un minuto per fare le foto. Tranquillo. Oh ya, Mas Falco, kita mau sambil nyanyi ngecen bareng, mungkin Matrix bisa ikutan juga, nggak apa-apa? Ya, siap. Cennya apa? Kino Siamo. Okay. Kalau nggak si Marco aja yang mimpin. Ribet. Jadi Kita aja udah mulai. Ino Biboso che diamo. La gente può sapere. Kino Siamo. Che gloria siamo! Siamo la barra nerazzurra. Ehi, mai non ci crederà. Noi saremo sempre qua quando ti vedrà. Perché Inter è la squadra che lutterà. E l'azzurro colore che siamo. Nerazzurro c'è tutto per noi. Assassino Italia Europa. Crea bene che non le utra. Oke, terima kasih. Thank you Marco.
Grazie Marco. Grazie Marco. Grazie Marco. Marco da Thank parte you, di Marco. Indonesia. Thank you Marco. Per la tua disponibilità, So, grazie thank you, mille. Marco. Possiamo vederci un Sini, giorno nggak apa-apa sini. in Indonesia, anche Sini. magari in Italia, Sini. quando veniamo in Siap, siap, Italia. siap. Sì? Grazie mille. Grazie mille, Marco. Il nostro presidente. Rudy, everything is good? Marco, Rudy Ciao, è ragazzi. presidente dell'Interclub. Oke, selanjutnya kita acara A posto. selanjutnya saya kembalikan ke MC ya. Silakan Ana. Terima kasih semuanya. Vai Marco, perché ho sbagliato. Thank you. Grazie Marco, ciao. Andiamo. Ciao, see you guys. Forza Inter. Forza Inter. Arrivederci. Ciao. Ciao Rudy, ciao Falco, ciao Lola, ciao a tutti. Ciao a tutti, ciao Davide. Ciao, è stato un piacere, ciao. Ciao, è stato un piacere, è stato un onore. Falco. Sì? Where is Jakarta? Where is Jakarta? Jakarta. Did you find it on the social card? Non ti sento bene, dimmi. Yang di flyer kali Where ya. is Jakarta nel vostro canale Instagram? L'avete trovata? Jakarta? Sul fuso orario. Oh, il fuso orario, il fuso era 5 ore, 5 ore. L'avete trovato? Avete visto che è stato aggiunto? Ah, sì. Adesso ho capito. Where is Jakarta? Ciao ragazzi, grazie a tutti. Grazie, Goodbye to everyone. See you soon. Thank you. Take care. Bye bye. Forza Inter. See you. Sempre. God bless you, Valerio. Ayo, untuk sesi bersama Marco Materazzi sudah selesai. Acara saya kembalikan kepada MC ya. Teman-teman, terima kasih. Mohon maaf kalau ada kesalahan kata-kata dari saya. Kemarin saya Moderator juga terima kasih waktunya. Intercomnya ada nggak sih? Kabar itu Jakarta dihilangin dari postingan waktu kick off Inter. Jadi saya makanya tadi Jakarta masuknya Jakarta gimana maksudnya? Gitu loh. Oke, terima kasih Bang Emir, terima kasih Falco untuk bincang-bincang tentang Inter. Kayaknya waktunya udah mau habis ya. Vi ringrazio da interista e da... Nggak masuk nih. Jaringan.